sta è una festa e balla, tutto che frate c'ha sì signora. Un'altra parola che ho scelto è Osciaraballa. Non potevano sceglierla perché è presente in O Zappatore di Mario Merola. Osciaraballa non è altro che una specie di carrozza molto povera, in realtà fatta di legno, con la quale praticamente Mario Merola arriva alla festa. Vede tutti questi signori ngruattati, significa tutti i signori chittati, no? Alliccati, come diciamo noi a Napoli. E lui è sceso da un semplicissimo sciaraballo, così. Felicissima sera a tutte queste signore ingruattate, a questa comitiva così all'era, uomo chic e femmina pitata, che sta è una festa e balla, tutto che frate c'ha sì signora, e caso ci sa coppo sciaraballa, senza cercare per me sa balli pure. Andatela a sentire se volete. C'è una parola che ricorre spesso nelle canzoni napoletane, soprattutto di inizio Novecento, che mi intrigano un poco per il senso di amore tossico che emana, no? Le canzoni napoletane sono proprio emblematiche, sì, rappresentative dell'amore tossico, esatto, del malessere proprio. Il malessere sempre minza, all'epoca, oggi, per sempre. E l'ellera nella dimostrazione secondo me più importante, perché è appunto l'erba rampicante, no? E sta presente in più canzoni come nel caso di Presentimento. E tanna ma fai chiagnera, che io a te m'attacca come fosse l'ellera, l'ellera songa, l'ellera, vorrei morire tutte così. E poi ci sta anche Lucilio Caderuso. Canarie canta una canzone, arindana caiola appesa fuori, e la rasa attacca a sto barcone, con mancia se attaccata a chi su cuore. E sempre se la ragazza attacca come che si sta attaccata a chi sto viceversa. Questo. Non è mai cagnata non è storia. mai cagnata niente. Vabbè, lo fa.